2006 con Gentle Wave. Dovrebbe essere tutto pronto, derby italiano di galoppo, gruppo 2, 814 mila euro, 2200 metri da percorrere, si corre in pista grande, corsa riservata ai puro sangue di 3 anni. Sfrutta il numero migliore allo steccato Aprimus che precede Desert Cry, poi già nelle prime posizioni Mastery con Franco Dettori, seguito da Jack Alberry, poi Abaton, uno dei più attesi, se non il più atteso, a precedere Damiani, gli galoppa a fianco Renowin con vicino Fall Charge, poi Blue Black Jack, mentre nelle ultime posizioni galoppa Open Intent. Il ritmo è sempre cadenzato da Aprimus, è una andatura più che decorosa. Si è portato a ridosso del battistrada Desert Cry con vicino Mastery, mentre cerca posizione Abaton. I cavalli si avvicinano gradatamente alla grande piegata di fondo. Vedete l'inquadratura per Aprimus. Dovrà Christophe Soumillon, prestigioso fantino belga, graduare le potenzialità del figlio di Trans Island. Naturalmente ha il senso dell'andatura, quello che è considerato uno dei migliori fantini del mondo. Ancora Desert Cry nelle prime posizioni a precedere Mastery con la giubba interamente blu di Godolphin, mentre si fa largo in mezzo al gruppone anche l'attesissimo Abaton. Cerca invece spazio Sottone al pari di Jack Alberry e cerca di intensificare la cadenza anche Turati. I cavalli entrano in dirittura d'arrivo con Aprimus allo testeccato, mentre vediamo che Abaton sembra ancora ben in mano al suo interprete Mirko De Muro. Muove le mani anche Lanfranco Dettori in sella a Mastery, poi vediamo per corsie interne Jack Alberry, invece all'esterno Sottone con Turati che cerca il finish a effetto. Abaton attaccato duramente da Mastery, la giubba blu di Lanfranco Dettori, un bel duello quello che si propone fra Lanfranco Dettori e Mirko De Muro, ma all'interno trova un varco Jack Alberry che è in vantaggio, ma c'è il ritorno da parte di Mastery, il miracolo agonistico di Lanfranco Dettori che vince con Mastery e sul traguardo probabilmente Turati è secondo davanti a Jack Alberry in quarta posizione.